Buonasera, benvenuti alla partita tra Skyjumpers e Merengues Merengues in maglia bianca, Skyjumpers in maglia azzurra Ciao Russo Chi sta a pre? Fones, aprea subito, prova il tiro Contanato, tranquillamente da Truglio Attacco la Merengues, Serfe, Fones, Vaccaro Fermato da Truglio Attacco, ancora Vaccaro Fones Valla fuori, valla per gli Skyjumpers Annunziata, annunziata ancora Filtrante è per Gozzolino Non riesce però Meraviglia Dica meraviglia Palla ancora per i Merengues, Vaccaro Fones Filtrante per Serpe Serpe controannunziata Fones Fones avanza Filtrante per la prea, non riesce I Merengues I Merengues Sono bravi, sono bravi Sono fatti Poi vediamo come finisce questa partita, una bella partita ma è interessante Serpe, palla avanti Palla fuori, palla per gli Skyjumpers Truglio Gozzolino Gozzolino Gozzolino, avanza Gozzolino, il tiro! Scelgo di Gozzolino Un gol alla George Best Un gol alla George Best Palla fuori Ma va freddo Forti freddi improvvisi Chi è che mi dà la giacca? Tony, mi piace la giacca? Si mi sta cagando Annunziata Contro Vaccaro Tony, mi piace la giacca? Aprea Grazie Aprea Truglio Il tacco Sbagliato Serpe Poi Aprea Fones Serpe avanza E' il tiro di Serpe fuori Bellame rilancia Per Gozzolino, troppo lunga Sbagliato Sbagliato Fones Ancora Fones Serpe Aprea Perde il contrasto Truglio Gozzolino Prova l'assist per annunziata Che era lì Gozzolino Fermato irregolarmente Punizione Sbagliato A dove? Vai a mezzo Truglio va a batterla Andiamo, andiamo Vai vicino al fortire Vai vicino al fortire Truglio è pronto Truglio è il tiro Palla Signora Palla fuori Palla fuori Fones Siluso come un'anguilla Aprea Ancora Fones Fones Fermato Da Rinaldi Da Rinaldi Palla per i Merengues Aprea Paccaro Aprea Foto Rinaldi Allontana Allontana Truglio Palla in mezzo Allontana Rinaldi Ancora Aprea Aprea Sbaglia Rinaldi Aprea Aprea C'è il testo F prioriturity Uno Noni sono come Una persona più idiota Noi Un a uno Lu Qu'abbè Due Aprea Camelo e Lorenzo Parisi non lo so caccia di pulso per gli skyjumpers uno, due, tre, quattro, cinque passi la vedo posiziona la barriera sinceramente mi sembra posizionata malissimo infatti Malfi sta ecco qui perfetto a Ruiu tiro gozzolino trattevuto però per l'abito non è fallo Fones il trante il serpe palla fuori Truglio Ruiu gozzolino non riesce a tornare in campo palla per i merengues Fones dribbling bravo Ruiu qui mini spot per noi